Buongiorno a tutti dallo stadio di Taglio di Po e da questa giornata uggiosa e ventosa. Siamo qui con una special guest autoctona, Dario Altieri, Buongiorno a tutti. che mi supporterà oggi nella telecronaca. È molto più esperto di me, quindi lascerò la parola spesso a lui. Fa un po' la seconda voce, insomma, questa domenica uggiosa. Esatto. Vediamo un po' la classifica dopo queste 2 settimane praticamente di fermo. Rimane invariata sempre con l'Arianese a 67 punti, l'Union River al secondo posto a 56, a seguire Cavarzare, Portoviro, Badia, Porto Tolle e la Tagliolese la vediamo a 34 punti, più o meno a metà classifica. Le partite della giornata interessanti, ma direi che abbiamo questa di oggi perché le altre sono più o meno con un risultato prevedibile, anche se non si sa mai. Viste anche le condizioni atmosferiche con i campi pesanti, tutto può Esatto, succedere. bravo. Statistiche sono più o meno a favore dell'Union River, però comunque alcune. La precedente partita abbiamo vinto 2-0, ma non si sa mai, come diceva appunto Dario, con queste condizioni adesso è iniziato anche a piovere più forte e il vento comunque si fa sentire. Per fortuna noi siamo al riparo. Vabbè, io mi accomodo. Tu Dario stai qui? O Sì, ti io di metti- solito non mi siedo mai. Ah, ok, va bene. Mi metto però qua. qua. Mi metto qua, Sì, dai. al centro. Ho fatto 10 anni sui campi, Ah, però. come da fuori. Prima li ho fatti dentro. Sì, ma sei giovanissimo. E insomma, ormai Dai, sei un bambino. 33. Non si direbbe. Questo alle persone che stanno da casa interesserà molto, però vabbè. Noi ce la raccontiamo. Ma certo, alla grande. No. Aspettano l'ultimo minuto. A proposito, non ho nemmeno visto il direttore di gara. Tra parentesi. No, ma nel senso di solito scende in campo, guarda le reti, no? Però adesso Ecco, arrivano i genitori. A chi è rubata quella di mimosa? Dai, mi sposto qua. Sì, di Viviana. hai il modo di escluderlo questo? C'hai il... Anch'io l'ho dovuto ricordare, invece Antonio se si è poi si ricordato, mi ha mandato qui il messaggio. Che gentile. Mi ha dato qua. Ah, Forse era la mamma di Aaron. no, perché Che carino. qualcuno... Il nostro viaggio oggi ci ha portato le mimose perché è super carino. Uomo in tutta la scuola ci ha portato tutto. No, Beh, sempre ben accetti. Certo. però ho visto che dopo gli highlights, quella roba lì, Uno dei guardaline si sbagliano. anche le squadre avversarie guardano, Mamma mia come piove adesso. ma scouting. Ha iniziato giusto adesso, che sono le 10.
Sì. Oh, vediamo spuntare la Non tagliolese. sono bianchi. Il portiere è verde. La seconda maglia. Eccoli. Salutiamo anche Dorina che oggi non è riuscita a venire e quel traditore di Andrea che ha tirato pacco. È giornata da letto, da letto stamattina. Da divano, copertina. E Urca Network. Esatto. Infatti il regista venendo in qua mi diceva guarda che bello sarebbe oggi vedersi la partita sul divano in TV. Sì, sarebbe proprio bello. No, sì. Dai ragazzi, forza Union. Sì, me lo ricordo. Sì, sì, infatti. Non l'avevo ancora visto scendere in campo. No. È il 3. Gioca a terzino. Adesso vediamo un po' la formazione che ha messo in campo il mister oggi. Beh, allora in porta c'è Luca. Si è preparato sulla formazione. Poca roba. Allora, in difesa vediamo chi c'è. Stavo dicendo perché Matteo c'ha i calzini a righe, ma deve avere lo scotch per tenersi il parastinchi. Allora, centrale Matteo con Edoardo. Ciao. Terzini Simone e Clifford. E poi a centrocampo abbiamo Angelo, Matteo, Franklin, Aaron e come punta Chris, Kamsi e Pippo. Ciao. Ciao Bertino. Rimessa Union. Speriamo che sto nuvolone con questa mega pioggia passi. Io credo che questo persisterà. Ecco. A guardare così. Infatti mi sembra aumentato dai fischi d'inizio. Infatti, giusto per le 10. Ciao. Ciao. Miseria. Dai Angelo. Vai Pippo. Bravo Pippo. Oh no, si è perso il pallone. Vabbè dai, ci stava il tiro. Sì, è di là, è il numero 4. Sta giocando.
No, Riccardo c'è? Quello là in fondo vestito da puffo. Sì. Mitico Riccardo, il nostro guardaline. Vai Simone. Niente. Sì, sì, è centrale con il 3, con Edoardo. Sì, infatti ho detto, ma c'è i calzini a righe? No, c'è lo scotch per tenersi... Sì, sì. Vai Pippo. Oh, ho fischiato un fallo. Punizione, vai Edo. Oh, ciao Tommy. Ciao. Come stai? Bene, bene, dai. Vai Aaron. No. Vai Pippo. Ciao nano. Vai Simone, bravo. Dai Cliff. Mamma mia. Brrr. No lì, Matteo, uno ne avevi da prendere, l'hai preso. Vabbè. C'è. Fallo, quindi è punizione per la tagliorese. Metto qua in mezzo. Porca mia. Mamma, per fortuna che l'ha mandata. Per poco. Di 5 centimetri. C'è un paio di paglioni dietro la porta. Cosa fa con quei robi? Non fatemi dire niente, ma no. Troppe parole in campo. Mi sta facendo... Non so perché Matteo si sta togliendo lo scotch in questo momento. No, infatti spero che lo tiri su. No, Matteo ti... Ah, ecco. Stavo già per... No! Mi stavo per trasformare in Super Saiyan. L'ha fatto togliere a tutti comunque, Sì, sì, infatti. Ma c'è qualche regolamento che non so? Forse sì. Beh, ma poverini loro ce l'hanno rosso su bianco. Vabbè.
Ma infatti doveva metterselo sopra. Però quando ha fatto gli appelli, Sì, poteva dirglielo infatti. No, ma a noi è capitato che facesse l'appello e che poi ammonisse un giocatore perché aveva sotto una maglietta nera invece di averla gialla. protagonista. Ecco. Bello! E Franklin. Ah. Dai Pippo. Siete in due su un uomo, ragazzi. Dove vai, nano? Occhio! Bravo Aaron. Che capero. Mamma mia, ho visto il ginocchio sulla testa di Franklin. Occhi Qua, di rimbalzi. qua. Mamma che passaggio di Piffero. Bravo Matteo, bravissimo. Uff. Oddio che scivolato, a posto. Bravo Luca. Primo tiro in porta della Della gara. Tagliolese, eh sì. Al 10º. Che poi anche quei tiri rasoterra possono essere insidiosi. Visto il terreno scivoloso, Esatto. che comunque sta tenendo, sta reggendo nonostante l'acqua. Sì. Mamma. Si sbrissa. No. Vai Cliff. Ti avviso che io ogni tanto urlo, quindi fai così. Te lo dico. Non mi fa paura niente. Vabbè, Andrea ci ha mandato una foto dalla sua posizione attuale di visione della partita. Ma Andrea, ti tengo d'occhio. Ciao Sandro. No, perdere il pallone così. Dai Simon. Vai Franklin. Bel passaggio, dai che ci arrivi. No, niente, fuori. Rimesso a Tagliolese.
mia, infatti, cioè, sempre questi rischi così. Passione per il brivido. Esatto. Dai Angelo, di là Simone. Porta su Simo, vai che ce l'hai. Bello. Vai Aro. Bello, taglielo. No, perché non gliel'hai data, Pippo? Bravo Pippo. Cara rossa. Ecco che ammonisce l'allenatore della Tagliolese. Questo arbitro non vuole sentire una mosca. Un po' fiscali. Aiuto. Quindi è gialla o bianca? Ti ho detto che stamattina non è giornata ideale. No. Insomma, non è l'unico che aveva voglia di stare giù di Fare mano. letto. Comprensibile comunque. Sì, vista- sì, visto il assolutamente. clima. Mi metto nei suoi panni e penso che anch'io sarei così fastidiosa. Ho già guardato l'orologio. Bella rimessa. Dai Nano, bravo. Dai Pippo. Mamma mia, peccato. Mannaggia. Bravo Matteo. Non riesce a stare in piedi. No. Ci va sempre, ci va sempre. Ciao Mari. Bello, dai che lo spazio. No, peccato. Disimpegno difficoltoso da parte della Tagliolese. Bravo Aaron. Bravissimo Aaron. Bel recupero. Pippo tira. Sì! Gol. Pasticcio difensivo giallo-rosso. 1-0 al 25esimo. Quindicesimo. No, scusami. 15esimo, sì. Scusate, ho guardato i numeri sbagliati. Bello. Ah, peccato. Mamma mia. E cosa ha fischiato? Non ho capito sinceramente. Ah sì? Forse una Ecco. spinta, ma Una spinta. Punizione per l'Union. L'arbitro è molto attento. Ah, che brutto stop. Ma Angelo è riuscito a recuperare, bravo Aaron.
siete in due, non andate in due sulla stessa palla. Ah mamma, bravo Simone, sempre rischioso. E bisogna stare attenti perché il pallone fa dei rimbalzi un po' strani. Infatti. Poi mi sembra che corra abbastanza. Beh, corre sicuro. Rimessa Tagliolese. Ancora rimessa Tagliolese. Ciao. Bella, bella rimessa. Ma Luca prende sicuro la È palla. partita molto corretta finora. Sì, sì, sì. Bello, vai Filippo. Bravo, 3. Buona chiusura. Rimessa. Rimessa dal fondo. Acqua padre, che al convento al brucia. Mamma mia. Sembra una parvenza di Schiarita provenire da sud. Sì, sì. Fallo di Matteo, quindi punizione per la Tagliolese. Vai Simone. Occhio ragazzi. Un saluto anche a Omar e ad Eric che ci stanno seguendo. Qui i miei genitori sono tutti belli ironici. Saluti anche a Simona che ci sta seguendo dal divano di casa. Massimo, anche ti osservo, ti vedo. Siamo al 21esimo e tranne il gol. No, è una partita abbastanza... Gara avara di emozioni. Sì. Almeno non fa così Bello. freddo. Ma quel 3 lì è proprio bravo, mi piace. Cosa hai fischiato? Però Cosa? Ah, spinto. Vabbè, punizione quindi per la Tagliolese. le fischia tutte, Sì, non lascia Anche a passare minima- niente. E quindi i ragazzi devono regolarsi di conseguenza. Finora il metro di misura è quello. La buona notizia della giornata è che oggi a pranzo gnocchi dai nonni,
che salutiamo. Mamma, oh Matteo, che Sì. cappero. Appena detto la buona Poteva starci notizia, anche il giallo. cattiva notizia, punizione. Dal limite dell'area. Ai ai ai, questa punizione è pericolosa. Un saluto anche a Renato e a tutta la famiglia Poli. Niente coccodrillo in barriera. Renato, riprenditi presto, ti aspettiamo. Bisogna stare attenti, no? Guarda, tanto E in anche là, un saluto barriera. a tutta la famiglia Giolo. Bello, peccato. Ah sì. Ormai ci appaga la porta. Non indietro, in avanti, ste palle. Attento. Bello. Angelo da Piras, bravi. Ah, è fallo, sì. Sì. Poi gli ha detto esce Gli ha detto mamma mia, Si ragazzi. ricorda tutto. Cioè, bisogna stare super attenti. Cliff. Farsi vedere però. Porca miseria, Anche niente. questa ci stava, Questa ci stava. Occhio. Rimessa tagliolese. Carica. Mamma mia che... Si gioca con il tempo semi. Sì, perché sennò è un disastro. Toccava accendere le luci. Sì, è vero. Almeno l'impianto è buono. Ah sì, è bello. No, è nuovo, ma che È roba. un bel campo sportivo, poi comunque avete tennis. avete un Padel sacco- appena fatto, due campi coperti, poi quello là col paglione si scopre tra un Sì, sì, mesetto. sì. Ah no, è bello, è bello. Il campo da basket no, vero? No. Però fanno Lo mini considera mai basket nella nessuno? palestra, Ah, qua. quella dietro lì. Bello, bel recupero. Sì. C'è Edo, bravo Edoardo. Sembra rimessa. Mi sembra rimessa, sì. Aprile, bene. Bravo! Ah, peccato.
Madonna, c'è tutta una partita delle rimesse laterali. Guarda che c'è Matteo, bravi. C'è qualche Bello. buca. Qualche buchetta Comunque il c'è. 3 chiude sempre, È proprio bravo, mi piace. Voglio. Sì, giusto. Sì, sì, giusto, giusto. Vero? In diretta, ma assomiglia a la seconda voce, perché è a contrapposizione. È bello così. Bello! Vai Pippo! Bravi, bravi, bravi. Dai Cliff. Niente. Nessuno che ci prova. Io metterei Maghini a questo punto. No, perché... mamma mia. Giusta. Rimessa Tagliolezza. Dico solo questo oggi. Rimessa Union River, rimessa Tagliolezza. Anche perché non succede altro. Perché difficile vedere più di 3 passaggi di fila. Madonna, veramente. Diamo la colpa al campo, dai. Sì, dai. Giustifichiamoli così. Porca loca. Sì, non lo dico più. Addirittura quella precisione Sulla posizione della rimessa. Sì, sì, c'è. guadagni qualche metro, te la fischia. Sì, sì, e poi fai cambio anche. Adesso non l'ha fischiata, non si è neanche accorto secondo me che il nostro è andato un po' più avanti rispetto alla Ti posizione. fa il cambio, fischia e dici sì. cambia. Mamma. Bravo. Oh, Edo! Sei andata di lusso. Mezz'ora di rimesse laterali. Madonna, veramente. E avanti. Se... Diciamo partita un po' noiosa. Mm. Dai, su. Poteva stare. Sì, il dubbio c'è. Bravo, bravo. Oh, quel 3 lì mi piace proprio un sacco. Poco da dire, bravo, bravo, bravo. Sta giocando bene, sta chiudendo bene. Un bel giocatore, un bel difensore. Bel difensore. Ah sì. Ma chi? Ah, c'è Matteo, non lo vedevo.
bello tunnel, urca miseria. Ci infervoriamo per qualsiasi variazione rispetto alla rimessa. Che non sia una rimessa laterale. Esatto. Varie espressioni, gioco che si sviluppa per lo più a centrocampo. Gioco che si sviluppa per lo più lungo le rimesse. Di nuovo. Ah, mamma. No. Il faglio quello lì, giusto? Eh sì. Ha messo le mani. Le mani con questo non le devi neanche... No. No, poi si è appoggiato e quindi... sì. Sì, ma faglio. sai quante volte lo fanno? Sì, sì, Ciao. dipende sempre dal metro di chi c'è. Esatto. C'è chi arbitra l'inglese che lascia passare un po' tutto, chi non ne lascia passare neanche uno. Dai Cliff. Matteo. Gamba tesa. Ha alzato la mano però. Quindi... Se fermi anche queste. vedi, è di seconda, vedi. No, qua non... Mamma. No, vabbè, infatti. A quanto siamo? Al 36esimo. Acqua, tanto siamo. All'acqua. Come se Bravo Matteo. Per la prima volta l'ha mancata. Vai Pippo. Ma cos'è? Vabbè, Troppa fretta di tirare quelli. troppa fretta. Bisogna aspettare un attimo che arrivasse su qualcuno. Io se fossi nei giocatori alla fine del primo tempo mi farei una doccia calda. Allora, Wisu. Doppietta! Bel gol. Doppietta al 37esimo. Gol. Bravi ragazzi, 2-0.
Occhio che c'è l'uomo. Signor Benedetto. 7 minuti alla fine del primo tempo. Più o meno. Rimessa e atterraia. Una cosa a caso. Dagliela. Vai. Vai a Molto che esagerare. Dai Matteo, bravo Matte. Non corrono neanche più per andare a prendersi la palla. Con calma. Ormai cercano il tè caldo. Sì, esatto. Scomposti, interventi scomposti. Ale. Ale. Bravo. Cosa? No! No, no. Con No. questo non puoi farlo. No. Punizione tagliolese. Luca, bravo Luca, rischio. C'è rischio. Sì, anche perché era più alto. E Pippo. Vai! Sì! Tripletta! Diciamo che Junior River ha concretizzato le 3 occasioni avute. Davvero? 3 cioè, tiri, 3 3 gol. gol. Veramente, sì. Triplette. Passivo un po' pesante però. Sì, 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 per no. quello che si è visto fino adesso. No, no. Non abbiamo visto niente, quindi Esatto. direi che... 0 emozioni, 3 gol. Esatto. È un clip.
mia. Porca miseria. Bello. Là. Cambio rimessa. Tagliolese. Bello. Dai Franklin. Ciao. Vai Matte. Ah, Via, via, mi via, va via. sempre in guerra. Ah. Eccolo. No, No, no. ma- Andiamo a Sabò. Ha fatto un tuffo in piscina. Anche perché col fisico che ha. Vai Simo, vai Simone. Bravo Piras. Grande Simo. Ah. Bravo Simone. Niente. Però. Ah, proprio fine primo 45, tempo al sì, sì. 45esimo secco. Scusami. Andiamo a berci un caffè. Direi.
Eccoci, siamo tornati, i ragazzi sono in campo e tra poco si riprende. Infatti è ripresa anche la pioggia. Esatto. E va smesso un attimo. Caffè, tè o punch ristoratori. I ragazzi saltano in campo per scaldarsi. Scusami Antonio. Madonna, vai. Sono stata offensiva, non mi sono neanche resa conto, che infatti abbiamo riascoltato più volte l'audio, effettivamente ho detto è caduto dalla stanchezza, poi mi sono messa a ridere, ci sta. No, guarda, infatti ci siamo rimasti così, mi ha detto, cosa ho detto che non ho detto niente, è partita perché manco li conosco i ragazzi. Quindi dopo se vuoi ti giro i messaggi. Non mi sembra ci siano stati cambi. Allora, sì, da noi sì, è entrato Nicolò Savioli al posto del 7 di Franklin, quindi è entrato il 14 al posto del 7. E piove. Pioggia è la vera protagonista di questa mattinata. Sì. Sento odore di bronze. Facili? Ah sì? Sì. È d'uso da voi fare tipo panino con salsiccia o... Lì nello stand del campo fanno da mangiare. Ah, hai capito? Mamma mia, rischio. Ci siamo distratti un attimo. Sì, che mangia la prima squadra che poi oggi va a giocare in trasferta. Bello, bella cosa. Ci sei sempre stato così. Infatti sento un buon profumino. Bello, orca! Dai Savio. Ah, si stanno scaldando un po' di ragazzi. Sta scaldando 2 maghini. Ramsi e Gabriele, Alede e anche Fiora.
Sì, siamo più riparati. Tira manca aria. Oh! Mamma! Accorcia le distanze da Tagliolese. Pasticcio Niente. difensivo, Sì, caso di dirlo. sì. Tradito, Abbiamo tradito regalato- dal rimbalzo. Abbiamo regalato un gol. Vabbè, dai Luca, non importa, dai. Capita ragazzi. C'è un cambio. Entra Gabri? No, Hanno messo il 2. Infatti. no, esce Cliff ed entra Gabriele, credo. Bravo Cliff. No, Maghini, Riccardo. Ricchi, sì. Quindi Matteo passa terzino e Riccardo sta centrale. Bello, dai Savio. Vieni di qua da Simo. Mamma mia che qua con 2 episodi. Faglio. Dai Simone, bravo. Peccato. E a fai sì. Sì, vabbè, sì. E che nel primo tempo efficia tutto. Primo tempo, appena tu metti a mai efficia. Adesso entra Alessio. È andata. Altro cambio. Sì, entra Alessio ed esce Chris che comunque ha fatto la sua partita. Bravo. La doppietta? Tripletta. Ah, studi 3 lui ha fatto. Sì. Triplette. Porta a casa il paglione? Sì. Ah, è vero, funziona così? Sì. Che Almeno. figo. Esatto. Quante squadre se ti porti a casa il paglione te ne fanno pagare. Ah! Aia, uff. Sì. Beh, però potrebbero Vai. pensare a prendere una cosa simbolica invece del pallone, non so, boh. Un portachiavi col pallone. Sì, è un simbolo. Sì. Intanto le costine, queste in video non si Mamma sentono. mia. Ma... C'è un profumo qua. Anche perché il menù è sempre quello, Sì, ma L'abbiamo appena detto noi. mi diceva questo ragazzo che era che qui inventa la prima squadra e poi dopo va a giocare. È menù fisso da 30 anni. Pasta ragù, bistecca o costina e patate. Bello, bene. Il menù del campione.
Edo, ci sei? Vai Savio. Ah, peccato. Cioè, mamma. E che l'aria le attira axi, pensa se la tirassi axi. Le cose Altro importanti cambio. da decidere. Altro cambio, questo è Gabri. Al posto di Simone entra Gabriele. Bravo Simo! Oh ragazzi! Eccolo! Bravo Luca! Bravissimo! Bella uscita. Reazione d'orgoglio della tagliolese dopo aver accorciato. E fai un applauso anche ai guardalini che comunque stamattina Sì, si veramente. stia guadagnando clamorosamente. Mamma mia. A stare in piedi, fermi, Fermi. sotto l'acqua. Dai Alessio! Ma guarda, fatti dire che poi dopo ho preso parole anche dalla Vediamo che già da dove Siamo tornati allo scambio. C'è stato questo sprazzo di inizio riprese e poi Sei entrata nella storia perché chiamavi Samuele. Allora, sono arrivati a lunedì, no? No, vabbè, siamo proprio... ve dico, tra un po' smette di piovere. Ho guardato il radar, Ah sì? sembrerebbe. Bene, ci fidiamo Dario. Giri dalla fine. Sì, sicuramente, mentre quello è asciutto. Porca paletta, oh. Che confusione. Bravo Edo. Bella, bella, bella. Ah, peccato. Bravo Aaron. Bravi ragazzi. Bravi raga. Guarda che c'è. Mago. Ah. Madonna che non c'è nessuno. Vai Maghetto.
Ah! Adaro! Rossala! No, cosa importa? Ci ho provato, ci ho provato. Bravo Edo, bravi ragazzi. Ah! Occhio, la maremma. In mezzo, non c'è nessuno in mezzo. Dagliela. Ah! Sembra aver cambiato un po' il metro Sì. Primo da tempo. una parte e dall'altra. Esatto. Fischia più niente perché dice. Forse inizia a sentire l'odore delle costine anche lui. La mamma mia. Vabbè, ci poteva stare. Punizione. E piove, piove, piove. Si è sentito. Oh Madonna. Eccolo! 3-2. Mai dire mai ragazzi, le partite non sono mai finite fino a che non fischiano. 3-2. È pronto un altro cambio per l'Union River. Entra Fiore avanti ed esce Aaron. Comunque esce Aaron e entra Fiora. Boh. A quanto siamo? Non vedo 64. Ok. Dai ragazzi, non perdiamoci d'animo. Che siamo Giusto. affischiati La gamba tesa. Ma è tornato sui suoi passi. Boh. Guarda che non si è concretizzato il vantaggio e poi ha fischiato. Esatto. Bello! Vai Mago! Giusto. Alessio, stai tranquillo. Vai Edo.
Bello, peccato. Rimessa dal fondo. Dai Luca, bravo. Ma per... Vedi? Terreno scivoloso. Ah. Sì, anche per me l'ha toccata. Sì, anche per me l'ha toccata. Era angolo comunque, vabbè. E l'ha toccata sì che Niente, l'ha rimessa toccata. dal fondo. Ma è sì. Ecco io, quasi. Abbiamo rischiato. Resta sì. Lei è ciappava. Dai Union! Bello. Ah, peccato. È andata gialla. Pare a bianca. Anche a me. Mi sembrava bianca, ma Un po' invertito. meglio per noi. Ah. No, rimessa. Bello. Bravo Gabri. Porca paletta, peccato. Perché ci dobbiamo fare ammonire per queste sciocchezze? Ma spiegami, santa patata. Un po' di testa. Che liscio, mamma mia. Ah, Vai. Sì! Gol! Al 69esimo gol del mago. Bravo Alessio. posso dire posizione sospetta? Sì, certo, puoi dirlo. Perso perché era fuori dall'inquadratura, quindi non... Così a naso. Pubblico conferma. Allora. Che miseria. Ah, peccato. Dai Matte. Ah! Mamma mia. Bravo Edo. Ecco. Vai Michele. Papara papara papara. Papara papara papara. È d'uso ormai canticchiare la canzoncina a Michele. La coscia? Dai Pippo. Comunque c'è la conferma di chi resta a terra veramente male. Perché questo campo qua infatti. bagnato.
Che sarà Se non hai freddo. niente, No, ti tiri su tiri in su. fretta. Subito! Bello! Bello! Vai Mago. No, c'era più l'altro forse di questo. Sì, infatti, diciamo che ha compensato. Da qua. Però la curva Union River non si lamenta, quindi. No, beh, vabbè. E gli dritti li ha. Sì, non hanno detto niente in effetti. Signore. 72esimo. Siamo al 72esimo. Bello Matteo. Ah. Bravo. Vai Maghetto, bello. Ah, peccato. Sugli altri campi più o meno tutto come previsto. L'Alto Polesine vince, l'Arianese vince, Badia Polesine vince, Cavarzare vince, Porto Viro vince, Porto Tolle vince. Le mani! Pippo! Vai Pippo! Ehi! Esce, no, chi fa entrare adesso? Fa entrare Camsi. Entra Edo, la sua posizione. C'è. Questo è di Edo. La mattonella del Piero, güey. Ma anche il nostro ce l'ha. Ah, peccato. Settimana prossima siamo fermi. Sì. E ci sarà un Suli mega galattico. Arriva l'estate.
Ok, è uscito Pippo, è entrato Camsi. Bravo Fiora. Ah, mamma. Bravo Prima. Luca. Bravo Luca, bravissimo. Porca. Ah, Champ, lascialo. Bravo Matte. Adesso è fuori. sembrava bianca. Boh, io da qua non mi esprimo. L'arbitro più vicino avrà visto meglio. Ma. Ha smesso di piovere. Oh, l'avevi detto, grande Dario. Vai Camsi! Lo vedi che fa fatica. C'è un cambio. Cambio, esce l'8. Entra il 5, il 15. E dentro il 15, sì. Bello, applaudirei. Bello, girati. Tira. Tira Angelo. Ah. C'è anche il presidente che si aggira nei paraggi. Ah, ok, c'è il signore col cappello. No, la macchina, vedi. Ah, ok. Ah, scusa, hai ragione. Mi sembra giusto. No, tinto al 9. Bravo Luca. Maghetto. Matte. Bravo. Dagliela. Bravo Savio. Ah. L'aveva quasi presa. Dai raga. Bravo Savio. E Sì, vabbè, sai quante volte succede in una partita. richiamo. Subito al primo fallo. Si fa rispettare. Ehi! Urca, tirolero. Rischio. Matteo. Bravo Luca. Sì, era fuori gioco comunque. No, No.
all'82esimo gol di Camsi, 5-2. Entra anche Ale De. Non so al posto di chi, adesso vediamo. Quindi sono entrati tutti praticamente i ragazzi. Esce, chi esce? Il 5 mi sembra. Entra il 18. Sì, entra Alessandro. Esce il 5. Chi è il 5? Ah, è piccolo, sì, hai ragione Matteo. Sì, non fai questo. Ah, non ho visto testata? No, gamba tesa. Ah. Sì, era mia volontà di far No, male. ma scherzi. Quelli lì purtroppo sono gli scontri di gioco quando sono scomposti o in ritardo. Così capita. L'anno scorso 2 dei nostri si sono scontrati tra di loro e uno si è rotto lo zigomo. Ma succede? Poi se ti becchi nel punto giusto, Sì, con la potenza giusta. Poi quando c'è freddo così ti fai male più facilmente. Sì. Due. C'è un doppio cambio. Allora, da noi esce il piccolo, entra degli esposti e invece nella tagliolese esce il 2 Entra il 17. ed entra il 17. Si è fatto Meglio, un po' meglio, ucellare. meglio! Mamma mia! Bravi, appena entrato. Gol della tagliolese all'85esimo della nuova entrata. Era appena entrato il ragazzo. Madonna, cioè, dai. Cinque a 3. Merito ai ragazzi da Tagliolese che non si sono dati per vinti. Direi di sì. Una gara forse da pareggio, Sì. per quanto ho visto. Dopo qualche episodio. Diciamo un pochino meglio il secondo tempo. Sì, rispetto al sì, primo, sì, dai. un po' più giocato, qualche emozione in più. Bravo Gabri. Mamma mia. Queste uscite qua mi lasciano sempre col fiato sospeso. Jan,
Bravo Luca. Ah. Bravo Angelo. Fuori gioco. Fuori gioco. Non mi ha visto ma... Luca, tira. Tira Luca, che ce l'hai. Manina forse. Mano. Sì. A Gadetti tira. Vedi, gli tira in porta. Mamma mia. Farà recupero secondo te? Sì, stai cambi. Sì, è vero. Non possiamo. Bravo Savio. Vai Saliu! È bravo questo ragazzo. Bravo Gabri. Vabbè. Sali su! Ragazzi su. Bravo, bravissimo. Cos'è sto fischio? Su richiesta. Una chiamata. Ehi, arbitro. Bravo Luca. Vieni su. Comunque fallo c'era, Sì, ci poteva stare. Noi abbiamo ironizzato, però fallo c'era. Ha segnato Ale, grande! Grande Ale! Grande Ale! No! Stava prima. Biagio chiede sempre se ha segnato Angelo. Tre di recupero. Bravo Edo. Vai Champ. Fai la tua cavalcata. Domenica prossima c'è il sole. Dai, speriamo lo stesso. Parlano del 15 marzo la primavera. Chi lo sa? Vai Luca. Vai Cansi, bravo. Ah, peccato. Vai. Ah, con Edo non si passa, mi dispiace, anche noi, il nostro 6 è come il vostro 3. E manina magari. Sì, non hai neanche fischiato. Non l'ha vista.
Senti. Mamma mia. Vai Mago! Bravo Alessio! Passivo troppo pesante, dai. Sì. Bravi ragazzi. Fantastico. Bravo Luca. Bravo Edo. Bello. Ah, peccato, troppo lungo. E Occhio Edo. No, cacchio. No Edo, Bravo Matte. Purini. Finita la partita. Complimenti anche ai ragazzi della Tagliolese e un grazie a Dario. grazie a voi per l'ospitalità. Ciao Antonio. E ci vediamo alla prossima. Domenica prossima Union River riposa, quindi fra 2 settimane. Buona domenica a tutti.